Cioè voi dite prendilo ma non è facile anche a prenderlo, quello che lo prendi è solo 3 metri La mia paura non è nemmeno saltare giù, la paura è dar su e sbacchettare, la paura è andare su e andare su davanti E devi fare come prima, è una cagata Ora sono cazzi vostri, ora sono cazzi vostri Il problema è che quando lo fa uno, dopo gli altri, che cazzo facciamo, l'ha fatto figaro No poi quando non sei sicuro sa stare, sa stare, io fare un verso del genere e saltar fuori poi dopo No saltar fuori è meno ma come dice lui, ci metti un passamano magari Ma proprio perché appoggi il manubrio, discorre, giùm, scende Con le boccole, di lì avere un bel pelo eh Di lì avere un bel pelo, no grazie, anche no Devo vedere il tuo palapà Papala Grazie Grazie